Oh, 21 gennaio! Quanto stupore sulla mia strada di dolcezza! Tutto si trova simpatizzante nel sublime. Vivo un mondo di infinite fiabe d'amore. Vivo una sensazione da pochi, tra nuvole. Vivo ciò che mi assomiglia e non racchiudo. Spiegarlo, e poi a chi, se vanno su altri pianeti. Penso che il calore più grande è quel mio. Io sto vivendo in pieno vigore. Il mio ego non si è ancora adattato al tenore di vita. Pensa che tutto si fermi e che le sia dato tutto il compenso dovutole nell'eternità. Si accontenta del poco, perché conosce il segreto della sua immensa grandezza. Lascia che tutti vadano dove l'amore sosta, lasciando ad ognuno i propri limiti, quei limiti già superati dal mondo. Ed io, che cerco in vano un altro amore. Grazie. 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 Grazie.